fare, machen, indicativo, indicativ, presente, präsens, io faccio, ich mache, tu fai, du machst, lui fa, er macht, lei fa, sie macht, noi facciamo, wir machen, voi fate, ihr macht, loro fanno, sie machen. Passato prossimo, perfect. Per formare il passato prossimo si usa il participio passato, fatto, gemacht. Io ho fatto, ich habe gemacht. Tu hai fatto, du hast gemacht. Lui ha fatto, er hat gemacht. Lei ha fatto, sie hat gemacht. Noi abbiamo fatto, wir haben gemacht. Voi avete fatto, ihr habt gemacht. Loro hanno fatto, sie haben gemacht. L'imperfetto e il passato remoto si traducono con il preteritum. Io facevo, io feci, ich machte. Tu facevi, tu facesti, du machtest. Lui faceva, lui fece, er machte. Lei faceva, lei fece, sie machte. Noi facevamo, noi facemmo, wir machten. Voi facevate, voi faceste, ihr machtet. Loro facevano, loro fecero, sie machten. Faccio del mio meglio, io faccio mio migliore. Ich mache mein Bestes. Facciamo del nostro meglio, noi facciamo nostro migliore. Wir machen unser Bestes. Ieri ho fatto una passeggiata. Io ho ieri una passeggiata fatto. Ich habe gestern einen Spaziergang gemacht. Ieri abbiamo fatto una passeggiata. Noi abbiamo ieri una passeggiata fatto. Wir haben gestern einen Spaziergang gemacht. Ho commesso un errore. Io feci un errore. Ich machte einen Fehler. Abbiamo commesso un errore. Noi facemmo un errore. Wir machten einen Fehler. Io farò. Ich werde machen. Tu farai. Du wirst machen. Lui farà. Er wird machen. Lei farà. Sie wird machen. Noi faremo. Wir werden machen. Voi farete. Ihr werdet machen. Loro faranno. Sie werden machen. Il futuro anteriore, Futurzwei, si forma con l'ausiliare werden, con il participio passato del verbo fare, fatto, gemacht, e in ultimo si mette l'infinito del verbo avere, haben. Io avrò fatto, ich werde gemacht haben. È come se noi in italiano dicessimo, io avrò fatto avere, ich werde gemacht haben. Io avrò fatto. Ich werde gemacht haben. Tu avrai fatto. Du wirst gemacht haben. Lui avrà fatto. Er wird gemacht haben. Lei avrà fatto. Sie wird gemacht haben. Noi avremo fatto. Wir werden gemacht haben. Voi avrete fatto. Ihr werdet gemacht haben. Loro avranno fatto. Sie werden gemacht haben. Farò una corsa. Io farò una corsa. Ich werde einen Lauf machen. Domani farò una corsa. Io farò domani una corsa. Ich werde morgen einen Lauf machen. Condizionale presente e congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal Konjunktiv 2. Io farei, io facessi, ich machte, tu faresti,
tu facessi, du machtest. Lui farebbe, lui facesse, er machte. Lei farebbe, lei facesse, sie machte. Noi faremmo, noi facessimo, wir machten. Voi fareste, voi faceste, ihr machtet. Loro farebbero, loro facessero, sie machten. Fai, fai tu, mache. Faccia, faccia lui, mach. Facciamo, facciamo noi, machen wir. Fate, fate voi, macht. Facciano, facciano loro, machen sie.